a te amico sempre pronto con la tua dolcezza infinita la tua voglia di vivere mi riporti un sorriso tuo amico dei giorni felici e di quelli bui sintonia che nasce goccia dopo goccia non conosce lingua religione frontiere come l'amore nasce dal cuore come sorgente d'acqua che sgorga dalla montagna insieme noi con la paura di stare male fonte di sincerità fiducia complicità conquista della vita bene prezioso unione di sentimenti emozioni valori sole dopo la tempesta parole anche quando regna il silenzio finestra sul mondo sempre a fianco cammini con me per luoghi sconosciuti indicandomi la possibile strada senza finzioni senza interessi conosci i pregi ma anche i difetti e non cerchi cambiamenti confessioni pensieri e segreti più intimi senza timore di giudizi a te posso donare fiducia tu non mi tradirai siamo sempre noi stessi mai nascosti dietro un muro vieni nel mio cuore in punta di piedi calamaio dove immergere i pensieri e scriverli sulle pagine bianche del cuore sei il destino che incrocia il mio cammino dolcezza di parole e modi porti dentro di te la ragione di essere amato ogni pensiero desiderio attesa vaga in silenzio e viene condiviso con inesprimibile gioia sei come ombre visibile ai miei occhi solo quando il sole splende sei ovile per il greggio nido per gli uccelli tana per l'animale braccato sei conchiglia per la preziosa perla capanna per il povero vento per l'aquilone rifugio del mio animo arricchisci la mia esistenza come un pizzico di sale su una gustosa pietanza lealtà e fiducia incondizionata condivisione di sentimenti avventura più stupenda della nostra vita tu solo conosci il reflusso della mia marea ed anche la piena nella sottile pioggia delle piccole cose il mio cuore ritrova la sua linfa e si ristora la tua amicizia non si vede su un viso sorridente ma nella profondità del cuore ma noi amici andiamo avanti a scalare e le montagne si sposteranno avanti a scalare e le indiziam le piccole cose il mettere il mare in un sci Stupative